Ah, oddio, Thunder Games! Tributio! Gaudio! Non voglio essere solo un'altra pedina del loro gioco. Se proprio devo morire, voglio rimanere me stesso. E' meglio non lasciarsi travolgere. E' dieci volte più difficile rimettere insieme i pezzi che andare in fronte. Nessuna persona verbenna vince gli Hunger Games. No, nessuno vince gli Hunger Games, comunque. Ci sono sopravvissuti, non vincitori. Signore e signori, benvenuti ai 76esimi Hunger Games. Il tuo ultimo consiglio? Resta vena. Snow deve pagare per quello che ha fatto. Uccide senza piedi. Governa con l'impiano e la paura. La vita non era nostra. Apparteneva a Snow come la nostra morte. Ma se tu lo uccidi, Catrice... ...se metti fine a tutto ciò... ...tutti quei morti... ...avranno un senso. These people... ...are not your enemy! We all have one enemy... ...and that's Snow! He corrupts everyone and everything! He turns the best of us against each other. Stop killing for him! Tonight... ...turn your weapons... ...to the capital! Turn your weapons... ...to Snow! ...pew... Mi Chinese buzz... ...no! No! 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 Ed. Grazie.